Ciao, sono Silvana e corro per Change Onlus. Ciao! Ciao, sono Elena e anch'io corro per Change Onlus. Ciao! Ciao, sono Giuseppe e anch'io corro per Change Onlus. Ciao, sono Teresa e anch'io corro per Change Onlus. Ciao, sono Mara e anch'io corro per Change Onlus. Ciao, sono Valentina e anch'io corro per Change Onlus. Ciao, sono Chiara e coro per sostenere Change Olvis